Heather McPallister. In Vicolo dei Roveri quindi viene avvistato un uomo alto con la barba bianca che sembra trasportare un sacco nero. Vicolo dei Roveri si trova a 300 metri dalla rotonda del Boschetto ed è proprio alla rotonda del Boschetto che nasce via Giulia. Vicolo dei Roveri nasce sempre da via San Cirino, circa 250 metri dopo che via San Cirino ha dato inizio alla salita del parco, quella che ho fatto con l'auto e ho rimesso anche nel video di ieri, e via San Cirino, vi ricordo, è quella che porta anche diretta in piazzale Gioberti. Via San Cirino è questa, ormai la conosciamo tutti benissimo. Improvvisamente svoltando in questo vicoletto 150 metri possiamo accedere al Parco San Giovanni. Vediamo con delle foto questo percorso. Una via poco trafficata, soprattutto nella parte finale dove non possono arrivare nemmeno le auto, l'ideale per portare un corpo, anche se forse io non lo farei esattamente alle ore 20, magari lo farei un po' dopo. Ad ogni modo, qui inizia il parco. Adesso vi faccio vedere la mappa. 800 metri da questo punto sarà ritrovata Liliana Resinovic il 5 gennaio. Si tratta di percorrere altri 9 minuti, bisogna vedere se è possibile fare tutta questa tratta da soli con un corpo di circa 45 kg dietro.